Basta non c'è più, ho mangiato io, non c'è, non c'è, mangiare il naso Antea che ti fai dispetti. Dove? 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 Zanfona? Questa? Questa? Bravissima, bravissima. Zanfona? E un'altra? Questa? Dove? No. Mmm, che buona. Ho mangiato io. Va bene. Un bacio, un bacio. No, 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 no. Un bacio. Dammi un bacio. Guardami, guardami. Guardami, guardami. Poi ce l'ho... Poi ce l'ho... Sotto a zanna. Aspetta, aspetta. Un bacio. Un bacio. Un bacio. Un bacio. Un bacio. Un bacio. Guardami. Guardami. Aspetta. Si, ciò è felicioso. ma... basta finito buona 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 che sei ora finito ma che sei ora finito ma che era un picco ma che ma che non vuole? Ce l'ha la Marzia Marzia, vai in cucina da Marzia Marzia, ce l'ha un pezzo Ah, sta finito così Ciao, ciao